È stata presentata oggi la lista e la candidatura di Luisa Camatta. Perché ha deciso di candidarsi? Allora, di base, per dare un esempio di indipendenza, di buone idee, di veramente democrazia dal basso, quindi unione civica, perché Rete Civica nasce proprio tra i cittadini, per risolvere dei problemi che sono annosi, per creare anche nuove occasioni di soluzione, anche per attirare dei fondi magari che fino adesso non sono stati mai tenuti in considerazione, ma si può fare, per portare una ventata di creatività in un ambiente che lo merita, perché è una città strepitosa da un punto di vista della bellezza paesaggistica, delle ricchezze storico-archeologiche, artistiche. C'è di tutto a Vittorio Veneto ed è un bellissimo posto dove vivere. Io lo so perché l'ho scelta e quindi veramente voglio fare qualcosa per questa città. Lo sento profondamente quando si hanno queste chiamate. Puoi dire solo sì o no, però io ho sentito di dire sì, ecco. Lei appunto oggi in sede di presentazione ci ha raccontato il perché ha deciso di venire ad abitare a Vittorio Veneto. Altro che, noi ci siamo letteralmente innamorati di questa città, dell'attuale casa dove viviamo, della storia di quella casa e in generale della storia di Vittorio, perché ha delle ricchezze incredibili anche da un punto di vista proprio storico e ci sono delle storie ancora sepolte in realtà o poco valorizzate. Per esempio molte storie femminili, raccontavo prima nella conferenza stampa di presentazione, che meritano di emergere, di essere valorizzate e raccontate, perché sono grandissimi esempi di civiltà, di unione, di concretezza e credo che chi meglio di una donna, tutto sommato, possa raccontare di donne. Quindi questo è uno dei tanti motivi, ma veramente potrei stare qui ore a raccontarvi tutti i motivi. Di base c'è stato un innamoramento e quando ti innamori, non c'è niente da fare. Da chi sarà composta la vostra squadra e da quanto avete iniziato a lavorare a questo progetto? Allora, sono diversi mesi che ci incontriamo, però si è concretizzato in realtà nell'ultimo mese, potremmo dire, proprio con la proposta che mi è stata fatta di candidarmi, con la mia accettazione, e quindi poi la squadra è stata costruita veramente anche negli ultimi giorni, perché uno dei temi che vedo interessa tutte le coalizioni è proprio la scarsità di donne in politica, e questo è un dato interessante anche da un punto di vista culturale, perché ci fa capire che ci sono delle cose da affrontare, delle cose da implementare. E quindi abbiamo puntato tantissimo sul femminile, con varie categorie, diciamo. Vedrete che la nostra squadra sarà molto eterogenea, di grandi provenienze anche differenti, di storie anche alle spalle differenti, categorie sociali, mestieri, eccetera. Ci saranno tante differenze, ma ci sarà appunto questo filo conduttore dell'unione e della collaborazione comune. Quindi io sinceramente non vedo l'ora di presentarvi la squadra, ma nei prossimi giorni vedremo di creare proprio degli appuntamenti mirati a questo scopo e anche chiaramente per parlare del programma, che è proprio il cuore di questo progetto. Può già anticiparci quali saranno le vostre priorità? Le nostre priorità sono diverse. Anzitutto c'è tutto il settore della natura da valorizzare nel modo più assoluto, da proteggere e valorizzare, anche in senso turistico, perché no? Nel senso che se le cose vengono fatte bene si possono tranquillamente condividere anche con l'esterno, anzi è auspicabile perché crea un'incredibile ricchezza e la circolazione di persone di un certo tipo, quindi sicuramente tutta la parte paesaggistica, tutta la parte culturale, perché non è vero che con la cultura non si fa reddito, dipende come lo organizzi la cultura. Quindi qui secondo me ci sono un sacco di attività culturali che meritano di trovare una coesione maggiore, una valorizzazione maggiore, un'organizzazione corale, in modo tale da diventare proprio dei poli di attrazione di un certo tipo di pubblico, tra l'altro, che è il pubblico migliore tra l'altro da attrarre.
Dopodiché c'è tutta chiaramente il decoro urbano e la viabilità da riprendere in mano, da creare uno snellimento. Ci sono un sacco di luoghi che aspettano una valorizzazione da tanto tempo, ma che allo stesso tempo possono essere visti come delle incredibili opportunità di sviluppo. Chiaramente se prima c'è una visione globale del territorio, quindi un modo di creare benessere e ricchezza per tutti. C'è il grande tema della sicurezza che non può essere eluso in nessun modo, però c'è modo e modo di affrontarlo e noi abbiamo sicuramente un approccio molto inclusivo e soprattutto umano a questo, alla soluzione, diciamo, di questo problema, che comunque va sicuramente affrontato. E dopodiché abbiamo talmente tante idee che il problema sarà riassumerle, ma diciamo che questi sono i grossi pilastri su cui ci concentreremo, ovviamente anche con un occhio di riguardo a tutto quello che è lo sviluppo commerciale, artigianale, industriale del territorio, sempre fuso però con una grande attenzione ambientale. Perché i vittoriesi dovrebbero scegliervi? Beh, questa è un'ottima domanda, perché siamo autentici, siamo piccoli, siamo autofinanziati, siamo semplici, ci presentiamo esattamente per quello che siamo, non facciamo enormi proclami, ma abbiamo lavorato molto al nostro interno per fondere proprio le differenze, quindi sappiamo di essere una squadra molto coesa, che sa anche litigare in vista del raggiungimento di un fine comune. E abbiamo davvero tante ricchezze e tante competenze da mettere in cantiere per questa città e una infinita motivazione, cioè c'è proprio una passione anche proprio per l'azione politica che ho riscontrato nella mia squadra e una grandissima passione per questa città, cioè io ho vicino persone che proprio adorano questa città, che non vorrebbero vivere in nessun altro posto del mondo, e quando c'è questo tipo di trasporto io penso che quasi niente sia impossibile.